Per i crimini di furto! E incitamento alla ribellione! Crimine questo punibile con la morte! Io lo dichiaro! Da questo giorno in poi, un fuorilegge! Che sia perseguitato! Ogni giorno della sua vita! Le leggi di questa terra hanno reso il popolo schiavo del suo re! Date potere a ogni uomo e acquisterete forza! La guerra civile non porterà libertà a nessuno. Io non posso parlare per questo re. È l'unico re che abbiamo. Ma non l'unica speranza. Giungerà l'ora e giungerà l'uomo. Sei pronto ad essere ciò che sei? Ribellarsi. E ribellarsi ancora. Finché gli agnelli diverranno leoni. Ribellarsi. Ma non l'unica se non forza. E ribellarsi. L'unico renelli. E ribelli. E ribelli. E ribelli. Grazie a tutti.